La bellezza autentica mescola antichi rimedi naturali con l'innovazione della scienza moderna, proprio come trovo in Swiss Care e nella sua maschera viso anti-age. Olio di mandorle dolci, cuore di questa formula, noto per le sue proprietà emollienti e lenitive, idrata e lenisce la pelle, anche le pelli più sensibili. L'estratto di bisco, simbolo di esotico splendore di secoli di tradizione, oltre ai benefici antifungini va a rafforzare i capillari, regalando un incarnato luminoso. L'estratto di liquirizia riduce l'infiammazione e protegge la pelle dai radicali liberi, mentre l'estratto di stella alpina nutre in profondità e contrasta i segni dell'invecchiamento. Poi il dipantenolo o vitamina B5 rattiene l'umidità e lascia la pelle elastica, mentre l'innovativo UGL Complex, sempre con vitamina B5 e anche acido ialuronico, stimola il collagene per una pelle più idratata e riduce anche le rughe. Quindi maschera viso perfetta per le pelli grassi e impure, anche per le pelli mature. Ogni applicazione è un momento di benessere e di piacere per tutta la pelle, assorbe il sebo in eccesso e mantiene l'equilibrio del pH cutaneo, per un effetto luminoso senza lucidità.